Natura magnifica, ti esalti su queste montagne. Sei ovunque, ci avvolgi e ovunque risplendi. Noi ci allunghiamo per toccare il cielo e tu ci sorreggi. E cerchiamo l'armonia nelle tue valli, nei tuoi meravigliosi ritratti. Cerchiamo il senso della tua grazia, del tuo incanto. E ti esploriamo, ti sentiamo. Ti amiamo. Giano, terra di natura, terra di infinita bellezza.